Ce le prepariamo 2 cialde di quelle croccanti, che dite? Con la Nutella. Prepariamole insieme. Andiamo. Per queste cialde occorre albume, aggiungo zucchero a velo, se lo setacciamo andrà tutto bene, se no andrà qualcosa storto. È un consiglio, eh? Aggiungo l'olio, la vaniglia bourbon, ma potete usare vaniglia quello che preferite, quella che vi piace di più. Io uso questa qua, mi trovo bene. Aggiungo un pizzico di sale e a questo punto setaccio anche la farina con un po' di amido di mais. Le dosi ve le scrivo sempre in descrizione. Ecco qua. Ecco qua, deve venire così, vedete? Prendiamo una padella antiaderente oppure una piastra per fare le crepe. Ecco qua, dobbiamo fare uno strato sottile che non vi verrà proprio rotondo, però noi non siamo geometri, l'ho detto sempre. Adesso la faccio cuocere un po' e poi la giro. Ecco qua, l'ho girata e la faccio cuocere. Questa qua calda la rotoliamo. State attenti perché scotta un po', ecco qua. Questa qua la lascio un po' qua e continuo a fare le altre. Queste qua una volta che si sono raffreddate le staccate tranquillamente. Poi prendiamo eccole pronte, io le ho riempite tutte con la Nutella, ci ho messo zucchero a velo e 2 nocciole tritate sopra. Provatele.